Hola! Allora, dopo il momento poesia, un poeta, un cantatore, introduciamo Elia, accompagnato da Daniela la chitarra, ama definirsi multicolore, vedete, sia dai vestiti, sia dalla canzone, costellazione di colori. Giusto? Ho azzeccato. Applausone, raga! Incoraggiami! Buonasera, mentre il socio si appresta ad attaccare, ad attaccarsi, una frase carina da dire così per stemperare le matite del momento, che ho letto nel sito Zen di oggi. L'acqua è la vita per il pesce, ma anche il pesce è la vita per l'acqua. Giustamente, e quello era il commento. Grazie! Grazie! I ricordi che si intrecciano col sole, da uno sfondo, da uno sfondo, da uno sfondo a una vita colorata, da un pennello, un trito di colori, quel colorino che manca nel tuo cuore, fai girare i tuoi pensieri nella testa, non riesci più a mandare via, le canzoni di quel tempo già passato, che ti svelano in un periodo turmentato. Col cappello in testa e in mano un ombrello, ti ripari da una pioggia fitta fitta, che ti entra dentro al corpessimo all'aria, ti produce mille dessi sensazioni, sensazioni cattive consigliare, che ti fanno rimbollire il sangue nell'avene. Scopri l'ombra dietro che ti insegue, ti gira in mano, non la riesci a vedere. Costellazioni di cori, anche il team andano fuori, Fibri l'azione di esplosioni, di dessi sensazioni. Coppelli che sceltilano nel vento, cerchi di catturare in quel tuo momento, quasi come la campanella a scuola, entri in classe, gioco il cuore in gola, poi capisci che ne è tanto dalla vita, puoi aspettarti se sei noto stesso lato, a meditare ora sulle tue posizioni, mentre invece spermi solo quella dessi sensazione. Costellazioni di cori, che ti mandano fuori, Fibri l'azione di esplosioni, di dessi sensazioni. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. Prego. Allora in poco tempo che ci rimane Presentiamo un'altra canzone Da altri toni No da altri toni Da me coneggianti Dramaturgici Nell'oscuro è un attivesto Del locale un po' sinistro Le luci colorate Che macchia la notte viso E i tuoi occhi smarriti Pauriti un po' incapaci Di vedermi attraente Bell'oricco e intelligente Hai timore che svanisca questa grande amicizia Io non posso far promessa Tra direi la verità Nell'inconscio più profondo Ti sto già da molto Ma tu cosa fai a pensare Mi posso solo ritirare Ritirare Dalla vista dell'amata Che dipisce che l'amata Le imbarazze di sott'è Si dipinge su quel mondo C'è corrente per le luci Di quel sinistro locale Se potessi non parlare Ma tacere in santa pace Non è giusto per nessuno Il tuo viso è un po' scuro Poi il palbetti ti lamenti Non mi dici ciò che pensi Dici no, non è possibile Non ti puoi innamorare Proprio adesso che l'amore Ciò che non ti posso dare Non ti posso dare Mi dispiace, mi dispiace Non volevo rovinare Questa villa con piscina Con la vista su in collina Che però adesso vedo Come un triste sconcio bieco Edificio di cartone Dove un po' più che leone Sto incollato al pavimento Vittima del sentimento Non mi puoi più tenere Certo questo fa star male Quando sono complicati I rapporti, i legami Dove il sesso è diverso E ti innamori Di due occhi che non puoi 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 Mi dispiace se te lo dico Ma io ora sto soffrendo E lo spero anche tu Perché non mi vedrai più Sto rinchiuso in quel palazzo A sfogliare cartoline A cercare il tuo nome E il tuo viso tra decine Sento la nostra canzone Che poi nostra non lo era Mi innamoro a te l'inverno Mi rifugio nella sera Mi andamento sulle scale Mi studiando qui a pensare a Due occhi che non puoi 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 officine corsare ritorna la parola al conduttore a uno dei